5, 4, 3, 2, 1, partenza! Vento, tornate stretto sinistro a non tagliare, segnale interno 500. Sinistra 5, stringi, frena, per secca, destra, apre, non tagliare, 40, su, ghiaia. Destra 6, in sinistra piena, frena. In destra 3, su, cima. E sinistra 3, corta. E destra 4, stringi. E incrocio sinistra 3, 120. Destra 4, non tagliare, apre, media, 30. Destra 4, corta, in sinistra 3, corta, all'incrocio, 80. Secca sinistra, allarga, su asfalto, non tagliare, 70. Attenzione, stai a destra, stringi, dopo incrocio. In sinistra 2, non tagliare, 80. Destra 2, corta. In sinistra 1, media. In secca destra, non tagliare, 50. Sicca destra, stringi, all'incrocio, 100. Stai a sinistra. Pericolo freno pesante, per sicca destra, 30. Destra 3, e secca destra, all'incrocio. In secca sinistra, 30. E arrivo. Pericoloone vous ați venut dans un post. Perdoniare, siete!